Sebastiano Mandruzzato, giovane veneziano disegnatore di questo fumetto a Venezia, appena uscito, che parla di veneziani, ma con una forma animale molto particolare. Cosa raccontano le tue storie, Sebastiano? Ciao a tutti, allora A Venezia, che è il titolo del fumetto, parla di Venezia praticamente. Ci sono i cocai e i piccioni che rappresentano i veneziani stessi e quindi io attraverso di loro disegno queste vignette satiriche che narrano la vita a Venezia dal punto di vista dei veneziani. Queste idee mi vengono da passeggiate per Venezia, stando in vaporetto, ascoltando le ciacole dei veneziani che spesso si arrabbiano con i turisti, e quindi armato di taccuino mi segno subito l'idea o mi disegno addirittura anche la vignetta, la bozza e poi elaboro. Dopodiché tramite iPad o tavoletta grafica vado di idea finale e là si realizza quella che poi vedete online, che è la vignetta vera e propria, colorata, con tutte le scritte. Diciamo un po' smorzi e ironizzi l'insofferenza dei pochi veneziani verso i turisti. Esatto. Questa può essere un po' l'idea. Sì, e infatti vedo che piace moltissimo ai veneziani, ma anche a chi non è veneziano. Questo mi piace molto. È uscito questo primo libro, qual è il tuo progetto futuro, se hai un desiderio nel cassetto? Allora, questo primo libro con Editoriale Programma, sicuramente farne un altro perché chissà, insomma, è una bella idea, e soprattutto mi piacerebbe molto collaborare con un giornale, un quotidiano, per mettere magari una vignetta, un settimanale che smorzi un po' quelle che sono le notizie di tutti i giorni, quindi insomma dare un po' di allegria.